O pioggia dei cieli distrutti, per le strade, gli alberi e i cortili, l'ivida sciacqui uguale, tu sola intoni per tutti, intoni il gran funerale dei sogni e della luce, nell'ora che ha trattenuto il respiro. Bussano i timpani cupi, strisciano i sistri visci, mentre occupa l'accordo tutti i suoni, intoni il vario contrasto della carne e del cuore, tra passi neri chiangocciole e fango, scivola il vortice umano, vibra chiuso il lavoro, mentre si incava respinta l'ebrezza. Ma tu, ragione, avanzi, ogni possente a scaltrire il destino, nell'inflessibile mistero a pocheggiarci lasci, ma voi, rapimento e saggezza in appollinea gioia, in sublime quiete, al marcio del tempo le nari chiudete, o mitigando la sprezza nella fiala soave dell'estero, o vagheggiando dall'alto la vita, che qui, di respiro in respiro, è con noi belva in una gabbia chiusa. Un'eletta dottrina, un'immortale bellezza, uscirà dalla nostra rovina.